Oh, a voi la vita fa proprio schifo, non è vero? Ascoltatemi bene, banda di depravati! Avete esattamente 5 fottuti secondi per ridarci il nostro parcheggio! Oh, merda! Verossica? Blizzo. Dovevo saperlo, cari tu, sentivo a puzza di pesce a miglia di distanza, il che è strano, perché l'oceano più vicino è tipo... tre gironi più in basso! E io immaginavo che tu fossi qui quando ho sentito i bambini piangere. Oh sì, vedo con piacere che la riabilitazione dà i suoi frutti, sei ancora attaccata a quella bottiglia d'alcol come se fosse l'ultimo cazzo rimasto all'inferno! Mi hanno fatta uscire perché sono ancora famosa e la riabilitazione è solo per i falliti senza futuro. Oh, ti saluta tua sorella. Perché hai parcheggiato qui? Non mi pare che ci sia scritto il tuo nome sopra, quindi vedi di prendere questa tua macchina da corsa e di andartene! In verità, coglione, c'è il mio nome sopra. Sto facendo dei lavoretti per una delle compagnie infinitamente più famose presenti nell'edificio. Non ci credo. E mi vogliono qui per dirigere il loro team durante le vacanze di primavera. Che cosa? No, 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 no! Non parcheggerai qui per tutte le vacanze! Oh, sei arrabbiato, Blizzo? Correrai via facendo pagare qualcun altro per la camera dell'hotel? Ruberei la sua macchina per gareggiare e usare la mia carta di credito per pagare delle cazzo di lezioni di equitazione? Maledizione, donna! Non vuoi proprio lasciar perdere! Succhiati un cazzo e strozzaci ti. Kids die for free!